Dopo anni di crisi profonda riprende fiato il mercato dell'auto. Gli ultimi dati parlano di una ripresa delle vendite grazie anche agli incentivi. Maria Teresa Laudano. Riprende quota il mercato dell'auto nel Veneto, segnali di ripresa che non recuperano le cifre percentuali perse negli ultimi anni, ma testimoniano una ripresa effettiva e non solo annunciata. Sicuramente un 15% in più rispetto all'anno scorso c'è. È anche vero che negli ultimi 5-6 anni avevamo perso il 45% e quindi un più 15 ancora non ci riporta sicuramente ai valori diciamo di una volta, ma è di buon auspicio anche perché il motivo per cui il mercato è aumentato è perché i privati hanno ripreso a cambiare, a comprare l'automobile. L'aumento più significativo è stato registrato dalla provincia di Belluno con un più 21%, seguito da Vicenza con il 18% e seguono a ruota Verona, Padova e Rovigo con un più 14% circa. Ultime nella classifica della ripresa Rovigo e Venezia con un più 11%. La politica degli incentivi è stata in questo senso vincente. Se in questo momento si riuscisse ad ottenere, direi così, un segnale anche da parte della Regione, potrebbe essere veramente un motivo per incrementare ancora di più questa ripresa che, ripeto, ancora è lontana dai numeri di una volta.